Martisberri, Martiperra, Sandriperra, 3 personaggi. Martisberri è un personaggio di Ulassai, significa letteralmente essere in penuria di acqua, essere affamato, in carestia. Martisberri. Letteralmente Beru in antichità indicava il palo sacro delle carestie, cioè il palo sacro che veniva adorato, onorato per allontanare le carestie e per fare arrivare le piogge. Martiperra. Questo è un personaggio più o meno identico a Martisberri anche nella pronunzia. Si immaginava a Gairo che Martiperra fosse un grosso gatto che puniva tutti quelli che non partecipavano al carnevale, li graffiava, li lacerava. Questa questione del gatto è di estrema importanza perché per gatto nell'alta antichità si indicava la statua del dio, in questo caso la statua del dio della natura. Come vedete, le trasposizioni anche ideologiche sono nettissime in questo caso. Il nome di Martiperra ricorre in ogni modo in tante preghiere per la siccità, quando la statua del santo protettore, cristiano in questo caso, viene portata in processione e immersa in un corso d'acqua. E si recitano le varie preghiere che ora non sto a commentare perché anch'esse sono collegate con l'acqua. Abbe terra a sos laores, pizze perra sos minores, e un uganto de azzanta, misericordia santa. Queste sono paronomasie. Sandriperra, ecco, questo altro personaggio che assomiglia a Martiperra e Martisberri è di Esterzili, è il re del carnevale a Esterzili. Sandriperra viene dall'accadico Sandiberu, pascoli in siccità, letteralmente, cioè che attendono la pioggia.